un'espressione artistica del territorio curata da un artista noto a livello internazionale ma veneziano, e allora è opportuno che nei palazzi di questa città straordinaria venga anche promossa l'arte del nostro territorio e la nostra identità. Un fatto molto bello che un'assemblea elettiva ospiti questo tipo di espressione di qualità, che consente anche a chi lavora all'interno di questo palazzo di vivere e arricchirsi ogni giorno osservando le opere, ma è anche un fatto non solo bello, piacevole, importante, perché oggi viviamo in un contesto internazionale sempre più teso, sfilacciato, in cui è difficile parlarsi, incontrarsi e confrontarsi. Attraverso l'arte oggi si promuove la figura di Marco Polo, che per più di 20 anni in Cina ha promosso un dialogo tra il Veneto e l'Oriente, e quindi riproponiamo un modo diverso di interpretare i rapporti e le relazioni, e lo facciamo attraverso l'arte. Quindi questo consente anche ai consiglieri, che proprio nei prossimi giorni affronteranno il Consiglio regionale, di ricordarsi l'importanza attraverso l'arte di promuovere dialogo e confronto tra culture diverse. Grazie al Consiglio regionale, sono qua che mi hanno ospitato in questo magnifico palazzo, dove ho cercato di esporre una gran parte del mio lavoro, lavoro di illustrazioni e lavoro di fumetto. Io vengo dal fumetto e tutte quelle che poi sono le illustrazioni che ci sono dipendono da come è l'espressione del dopo fumetto che mi servono per le riviste, per le illustrazioni dei libri che ho fatto, le copertine. Allora abbiamo cercato di fare una sintesi colorata per dare più spazio al colore e anche per attrarre i giovani che magari vorranno venire a vederla, e secondariamente abbiamo lasciato un piccolo spazio al fumetto, perché poi, sebbene sia la mia vera origine, è il lavoro quasi di un percorso di una vita, perché poi io sono 50 anni che lavoro su questo mondo, ed è un mondo di fantasia bellissimo, che poi alla fine io stesso che disegno queste cose mi permette di fuggire dalla realtà e tornare alla sera quando ho finito di disegnare l'ultima striscia. E questo è importante, perché proprio è una fuga dalla realtà che purtroppo diventa ogni giorno più cupa, e vai verso la libertà, l'avventura. Infatti l'ho voluta intitolare A come avventura, perché poi ogni tavola, ogni cosa ha un rispecchio avventura. Indiani, ci sono pirati, c'è tutto il mio lavoro dentro che è avventura pura, l'evasione è quella che ti porta via per un breve periodo di tempo e non ti fa pensare alla realtà. Chi possiamo ringraziare per questo allestimento? Le associazioni che hanno sostenuto questa manifestazione? Sì, c'è stata la Proloco del Lido, c'è stato il gruppo Bevanda di Malamon, con la quale io appartengo da sempre, che mi ha aiutato tantissimo. Ci sono stati un sacco di amici che poi mi hanno sostenuto in questo caso, oltre a tutta la struttura del Consiglio regionale, che mi ha messo a disposizione cordialità e soprattutto la possibilità di allestire come volevo questa cosa. Sono grato a tutti voi, grazie a tutti quanti, grazie.